Difendiamo la base! Arriba! Verapena! Arriba! Servitei! Terra, aiutoci! Verapena! Eschidei! In battaglia! Terra, aiutaci! Terra, aiutaci! Terra, aiutaci! Terra, aiutaci! Terra, aiutaci! Terra, a counsel. Terra, aiutaci! Terra, aiutaci! Terra, aiutaci! Terra, aiutaci! Terra. Per Atena! Aiutati! Per Atena! Per Atena! Per Atena! Per Atena! Aiutati! Per Atena! Non avrò nessuno per tutti! Per l'idea! Per Atena! Per Atena! Per Atena! Difendiamo la parte! Osano sfidarmi. Sono più stupide dei miei bestie morfi. Ah! Mi è venuta un'idea. Non avrò nessuno. Per gli dèi! In battaglia! Per Atena! Hera, aiutaci! Per gli dèi! Per gli escoi! Qualcun появi? Per gli disarmi! Per la tua sigla! Per gli dèi! Per gli dèi! Per gli disegni! Per gli disegni! Per gli disegni... Terra, aiutoci! C'erano gli dei! Per Atenas! Per Atenas! C'erano gli dei! Terra, aiutati! Per Atenas! Per Atenas! Per Atenas! Wonder Woman, sei rissabita? Pronta a piegarti al mio volere? Circe! Anche se hanno poteri magici, gli Exobyte non ti appartengono! Prendi un po' del mio volere e libera la bestia dentro di te! Serve! Per Atenas! Presto! Trasporta gli Exobyte verso il portale! A lei ci fai solo! Aiutoci! Non lasciare che portino gli Exobyte dal portale! Tieni quelle amazzoni lontane dal portale! Per Atenas! Bene! Per Atenas! Fermi dei! Per Atena! Per Atena! Stanno cercando di trasportare gli exo-byte verso il portale. Per Atena! Per Atena! Per Atena! Per Atena! Per Atena! Aiutoci! La vittoria sarà notte! Arrenditi, Circe! Ah, sì? Oggi non vincerai, Circe! Oh, sì! Wonder Woman! Sei rinsabita? Pronta a piegarti al mio volere? Circe! Anche se hanno poteri magici, gli exo-byte non ti appartengono! Prendi un po' del mio potere e libera la bestia dentro di te! Servimi! Presto! Trasporta gli exo-byte verso il portale! A lei ci penso io! Tieni quegli amazzoni lontane dal portale! Stanno cercando di trasportare gli exo-byte verso il loro portale! Per Atena! Per Atena! Nei! Presto, trasporta gli exo-bind verso il portale. A lei ci penso io. Non lasciare che portino gli exo-bind al portale. Aiutati! Per gli dèi! Siediti le amazioni lontane dal portale. Per a pena! Per ora funziona. Oggi non vincerai! Per gli dèi! Per a pena! Per ora, aiuto, chief! Per gli dèi! Per gli dèi! Per gli dèi! Siete L'ultima. Ti ringrazio. Abbiamo sconfitto come avevo previsto. La nobile causa di Wonder Woman. Come sempre avrai la tua gloriosa ricompensa perché Circe capisce quando ha davanti a sé un guerriero eccezionale. L'ultima. A presto. L'ultima. L'ultima. Viva.